La magia nera Un tempo poteva dirsi un uomo, ma ormai il suo Ugr e tutto il suo essere sono pervasi da un seidro scuro Ho il sentore che sia qualcosa di personale Il malefico ragno che dimora laggiù ha avvelenato mia sorella Per tale ragione merita la morte Ma forse a convincerti sarà la taglia che Re Harald ha offerto per ogni stregone ucciso Il denaro può persuadere quanto il cuore Valuterò se ne varrà la pena Lo stregone ha il suo covo più avanti, sulla sinistra Fa attenzione Vola su queste terre, amica mia Grazie a tutti Grazie a tutti Sei qui per affrontarmi finalmente? O continuerai a perseguitarmi a distanza? Sei lo stregone che ha maledetto questa terra? Questa terra era maledetta prima che arrivassi La maledizione è l'ignoranza che ammorba Midgard Dunque tu non usi la tua magia contro l'agente del posto? Io uso la mia conoscenza per fare del bene Sono una minaccia solo per chi teme l'ignoto E sono in molti Un cacciatore dice che hai avvelenato sua sorella Ho cercato di salvarla La mia pozione l'avrebbe liberata da quel male Ma lui ha voluto immergerla nel sangue di maiale Se c'è chi ha colpe Quello è lui Ignorante come la sua gente È stato lui ad uccidere la sorella Non ascoltarlo! Anneblierà i nostri pensieri! Tu non hai pensieri da annebbiare! Muori, mostro! Che Hell ti prenda! Un giorno, mostri tali Saranno epurati da questa terra Ho colpito per primo La taglia aspetta a me Tu potrai prendere ciò che vorrai dal corpo La taglia aspetta a me